Scusi, lei è un terramano? Sì, sono un terramano, ma per favore non mi faccia dire di più. Sì, sì, sono terramano, ma la prego non insista, non mi faccia altre domande, che voi sempre vi fate le domande. E che volete sapere? Sono terramano, sono di destra, sono di sinistra, sono di centro, mi piace Silvino, Albi, Brucchi, mi piacciono tutti, amo Tangredi, amo Nisi, sono terramano, mi piacciono tutti. No, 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 ma no, non fatemi altre domande, sono terramano, va bene. Mi piace questa città così com'è, bella sporca, con il traffico bello intenso, un centro sempre vuoto, spento. Sì, sono terramano e mi piace così, nei locali sempre vuoti, i negozi che chiudono presto. Sì, io al cinema non ci vado, rivendico il mio diritto di non andare mai al cinema, di non leggere mai un libro, di non comprare giornali, sono terramano e mi piace così, i giornali me li leggo al bar, li sfoglio, ma solo quelli sportivi, sono terramano, questa città mi piace così, deve essere sporca, per essere una città deve essere sporca, le scuole non devono funzionare, negli uffici non devo trovare mai nessuno, la provincia, che cos'è la provincia? non mi interessa, e poi i turisti, io i turisti non li voglio nella mia città, il Duomo me lo voglio vedere solo io, il traffico deve essere bello incasinato, non ci devono essere opere pubbliche, quelle opere pubbliche che stanno ferme da anni, quelle promesse non mantenute, devono rimanere così, bella piazza Garibaldi con quel catafalco che c'è nel centro della piazza, i musei belli sempre vuoti, iniziative culturali zero, ma chi ci vuole andare le iniziative culturali? Non mi interessano queste cose, mi interessa che la città sia bella sporca, che io possa camminare tranquillo in mezzo a un gruppo di anziani che passeggia facendo delle vernecchie su questo e su quell'altro, questa è la mia città e mi piace così, iniziative zero, politica zero, capacità intellettuale zero, capacità di pensiero e autonomia di pensiero zero, a me mi piacciono gli intellettuali terramani che rimangono belli in silenzio, mi piacciono tutti quei movimenti che non dicono nulla, mi piace, mi piace la città così, bella sporca, grigia, cupa, triste, mi piace Teramo così com'è, sì, sono un terramano e per questo motivo voglio sperare che qualcosa possa cambiare.